Vai! Dove andiamo? Siamo a casa mia! Iniziamo con l'Italia Ehi, ciao! Ok, via! Buona la seconda! Non lo so! Ehi, ciao a tutti! Io sono Cinzia e sono con... Sammy Jo! Uhuh! Che ci faccio qua? Ma infatti che ci fai? Mi ha fatto venire un infarto! L'aspettavo il postino e mi arriva lei! Come va? Comunque intendo qua! Cioè, a casa mia! Esatto! A casa mia, ragazzi! Si è fatta 200 Km per venire a provarmi! Si è fatto! Io ero bella tranquilla! Bella! A questo servono i mariti! Comunque, io sono venuta qui per conoscere i tuoi dati! Per il tempo non mi è morto! Ah! Che bello! Oggettivamente mi conosci già! Quindi hai qualcun'altro che la conosce? Si! A parte che ho già visto un po' casa! Spettacolare! Ha che ho fatto una diretta! Se l'avete persa! O meglio! A parte lei! Proprio mi ha trovata a casa con l'aspiraposber in mare! Asgamo! Non sapeva che stessimo venendo qui! Fantastico! Bene! Comunque! Oggi Cinzia conoscerà i miei gatti! Dove sono? Si sono nascosti! Eh! Un caccio al gatto! Un nascondino con i gatti! Praticamente! Sapevamo! Sapevamo! Ok! Da qualche parte io vedo la coda! Eccola! Chi abbiamo qui sotto? Cucu! C'è una piccola Milky! Ehi! Ma perché ti giri all'altro lato? Siamo qui! Allora Milky! Devi sapere Cinzia che è un gatto buono! Quindi in teoria si dovrebbe fare avvicinare! Io provo eh! Non vorrei graffi nelle mani! Tu vai cauta! Mi raccomando! La cosa importante è andarci da sotto mai dall'alto! E poi fatti adorare! Eccola! Eccola! Guardata ragazzi! Stai conoscendo Cinzia! Che cute! Sto accarezzati! Prova prova! Allora i gatti preferiscono essere accarezzati! Io essere tedesca! Accarezzare gatti in dieta! Dottorina! Dottorina! Ehi! Ma che paesi che mi viene più sembrita! Vieni fuori dai! Ah c'è un giochino? Sì sì sì! Dai un giochino! Questo è lo strumento magico che ti metterà in contatto con Mickey! Wow! Questo non capisce più niente! No! Quindi vieni lo scettro del potere! Grazie! Niente! Non è interessata neanche a questo! Ora piano piano! Vai vai! Faglielo tipo in testa! Disturbala! Così lei capisce che deve prenderlo! Ma ti tipo lo faccio spuntere da qua? Milky ma stai scherzando! Guarda Milky! C'è un giochino qui tutto per te! Cinzia ti voglio sempre a casa mia perché Milky non è mai stata così buona e mansueta! Aiuto! Ragazzi! Milky gliene può fregar meno di niente! Ma che ospitalità è? Fatti vedere! Ehi! Ecco ecco! Però sto uscendo da parte! Ecco! Lo vuole prendere! Lo prende! Che caruccia! Guarda! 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 Ah! La zampina malefica che sporge! Secondo me non ne fossero più di telecamere questi casi! Sì! Qualche giorno mi denunceranno al WWF! Guardate! Guardate ragazzi! Che scema! Guarda! Ne arriva un altro! Aiuto! Questo è quello cattivo! Fufi! Il stabile! Ah! Ho paura di Fufi! Attenza che se lui ti afferra! Ma afferra questo spero! Non me! Dipende! Se io lo metti troppo vicino potrebbe afferrare anche te! Allora Fufino! Vuoi conoscere Cinzia? Cinzia come ti pare rispetto ai video? Ha una testa gigante! Ma perché è molto intelligente lui! È vero! Io direi che è anche ciccione! Ah! Bellissimo! Te metti la dieta! No! Sì! Vuoi e vuole mangiare e deve mangiare tutto quello che vuole! Ha giocato troppo! Ah! Un po' paura! Ah! Aiuto! Che bello! Anch'io voglio un gatto! L'ha detto! Abbi il coraggio di ripetere! Voglio un gatto! No! Assolutamente no! Giampaolo è terrorizzato da Fufi! Allora dai il benvenuto ai nostri amici! No! Cioè! Non così! Cioè! Che cosa stai facendo? Fatti vedere se sei educato! Dove vai? Ecco lei! Oh! Aiuto! Aiuto! Vieni qua! Aiuto! Ok! Pufi! Io ti voglio bene! Mamma mia! Ragazzi! Stiamo giocando! Non c'è bisogno di fare così! Ecco! Anche la... Ma manca Odri! Dov'è Odri? Odri ha paura di tutto e tutti! Quindi quando ci sono ospiti corre a interarsi! Muodio! Aspetta! Ehi! Cinzia! Se sei veramente coraggiosa ti devi avvicinare a Fufi! Devi accarezzare Fufi! Ragazzi scrivetelo tutti quanti nei commenti! Ho paura per le mani! Bellissime mani! Guarda! Non hanno graffi! Diventeranno come le mie! No povera! Lei sta graffiata ragazzi! Allora Cinzia questa prova di coraggio per te! Vai! È grosso! Cioè grande! Forse perché è maschio! Si! L'occhi così grandi! A palla! Guarda che carino! Intanto Milky gioca in autonomia! È una tigre! È una tigre! Niente! Chissà che è impossibile! Vai vai Cinzia! Ah ecco! Ecco! Pure con Milky se la prende! Ehi! Che ti prendo! Il giochino! Mamma mia che arrabbiato! Ragazzi! È indemoniata! Ogniuto! Direi di lasciarlo in pace! Andiamo da Audrey! Guarda! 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 Cinzia è riuscita ad accarezzare! No! No! Ma proprio ne ha deviata! Non mi toccate! Così! Che c'è? Vieni qua! Parti fare una carezza! Una! Una carezza! Ah! C'è riuscita! Ah! Finalmente! Ah! Ma che è? Ha soffiato? Ma come? Ma perché? No! Milky! Che mi soffi? Ho sperimentato questo! Fufi odia i maschi e Milky odia le donne! Non si sa perché! Sono buono! Lei vorrebbe che avesse un fidanzato? Fufi no! Fufi non lavora per me! Cioè Fufi devi collaborare se non rimango zitta e la zitta! E' pazzo ragazzi! Completamente folle! Ah! Mi ha preso! No! Aspetta aspetta che forse si è incostrato l'unghietta! Fufi! Ehi! Ce lo ridai! Che ti lecchi le piume! Che ti lecchi! Scendo! Ah! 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 Eh! Ah! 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 zwevto le tene Ah! Ah! Andiamo dai, andiamo a conoscere Odri, questa è la mia arma, non so se Odri lo considera, secondo me no No, si spaventa Una cotina di fufi Ah, non vorrei cambiare Una fufina ragazzi Guardate che ha fatto la mia poltroncina Scusami, scusami, non ti volevo disturbare Sei tanto bello quanto cattivo, fufi Allora, ah, ce l'ha pure con la videocamera Oh mio Dio Basta, basta, questo titrotto qui Scappo, me ne vado, ho paura Oh mio Dio Cinzia è terrorizzata Aiuto Andiamo a cercare Odri, che lei è davvero una signorina Che cosa state facendo? Scoperti Stiamo cercando di non disturbare Stavi prendendo Cinzia con Davide Immobilizzati Immobilizzati, vai così che c'è Vai Stai persa Ma funziona anche con lui Ma ve lo devo comprare L'ho trovata L'ho trovata Odri Guardate, guardate Ah, lei si rintana, si nasconde No, ho paura pure del giochino No, non ce l'ho sentata Ciao Odri, guarda il buschetto Ciao, sentina Non l'ho proprio vista ancora Odri, ciao Amore Dio La sbircia da dietro Dallo Ah, l'ho vista Odrina, come te la pensi? Ma non lo so Mi sa che mi stiracchia Ah, si stiracchia E poi scappo E via Non puoi scappare La parola è chiusa Ma sei troppa gente Eh, dai Però io lo conosco Dici che lo conosco Ma non puro No, ma lei è buona Non ci credo Vai Cinzia, vai È il tuo momento Non ci credo Che cosa carina Che cosa bellissima Strovina il musetto Sì, è un pelo stupendo Sì E dietro di te c'è Paolo Non fa niente Stai terrorizzato Odrin Chiamatela Si struscia sulle sedie Strusciati sulla mia madre Prego Si è andata a sdraiare di nuovo là dietro Però si struscia dare le mie vittà E vedete quante morbide Ma è fantastico Proprio morbido Mordido Bellissima Odri Mia figlia I miei amici non mi danni Mi guardano le mani Dici ma cosa vuole questo Queste mani puzzolenti Nella mia faccia bellissima Però dai Almeno L'avete vista Ho avuto un contatto È uscita Si è fatta a vedere Lei è accarezzata Ho avuto un contatto con lei Con Mickey E basta Per il resto evitiamo Un attimo Tu potresti evitare Beh direi che con Fufi Meno male Che non c'hai avuto un contatto No Va bene con il giochino Perché poi Va bene ragazzi Io spero che È il tuo video Fantastica Mi sono infissata l'orecchino Dietro l'orecchio Vabbè Dietro le quinte dei video Io che penso di essere il mio canale Le che si infilte Va bene ragazzi Questo video è finito Spero che vi sia piaciuto In tutto ciò Niente Adesso andiamo a fare altri video Andiamo in giro per Padermo Andiamo a mangiare Perché Si anche perché Ragazzi poverelli Sono lì che aspettano E dicono Ma che dobbiamo fare oggi Mangiamo Noi intanto vi salutiamo Vi mandiamo Un bacione enorme E Vivimi tantissimo Vedevi ragazzi Che bello insieme Con tutti i gatti Tutti quanti Ciao Volevo fare il cuore All'effetto Non è venuto Aspetta Ma che cuore è Orribile Ok Il boss Della situ Guarda Vuoi vedere Odry Appena visto la porta aperta Ha detto Io scappo